Anche quest'anno, più che mai l'importanza e il coinvolgimento del pubblico hanno un ruolo centrale nella creazione di questa edizione. Le novità sono tantissime e abbiamo selezionato 200 film tra i più di 2000 film ricevuti da 86 paesi del mondo, una giuria internazionale sceglierà poi il vincitore, però anche una giuria del pubblico, una giuria del Veneto e una giuria invece composta da bambini che sceglieranno il film migliore della sezione patrocinata dall'UNICEF. Un festival importantissimo che lega il cinema col territorio, com'è possibile? Sì, assolutamente. Siamo, come diciamo, con la testa nel mondo e i piedi per terra, o meglio nel lago, e portiamo quello che cerchiamo di fare è portare gli stimoli e i contributi artistici che raccogliamo durante l'anno lì a Lago in quei 9 giorni. Lago è concepito come un punto di incontro, quindi sì, il legame e l'interazione col territorio, nel senso più nobile di questo termine, c'è ed è fortissima. Abbiamo una sezione dedicata al Veneto, quindi di registi veneti che magari hanno realizzato anche film all'estero, sono molti ormai questi registi, oppure persone venete o non venete che girano nella nostra regione. Quindi c'è questa sezione che secondo me è veramente fondamentale perché riesce a raccontare una ricchezza di produzioni anche di diverso tipo, quindi magari di giovanissimi o piuttosto che, come ad esempio abbiamo anche un corto prodotto da Fabbrica di invece arte e sperimentazione, oppure Sara Bonaventura che ha vinto anche in passato al festival.